Ciao ragazzi, benvenuti in un nuovo video! Oggi proveremo a testare i decibel di questa Golf dietro alle mie spalle 1.4 TSI con lo scarico non proprio originale Ma prima di iniziare, sigla! Allora, come al solito, fonometro, solito passo 81-82 al minimo Ma quanti decibel farà a piena potenza? Circa piena, perché questa è piaccata a 4.000 giri Ok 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 Ebbene sì, 114.5 Niente niente male Ringraziamo la proprietaria che l'ha trovata su Instagram Profilo Instagram qua sotto Linda Platti Benissimo, e cosa devono fare adesso? Non vieni Eh sì, e io niente eh? No, niente Niente, ok Iscrivetevi, commentate sui te robe Ciao Ho detto così Ah ok, non so, lo vedo Burn him Burn him Wap a n***a's bucket, I'ma serve him Spinning on a block with a mop, I disturb him I never killed a n***a, but I'm ready to spit a hollow right on a person And the curse, I'm about to merge on a n***a's turf I'ma let a n***a burn, burn, let him burn And these titties better learn when I pull up on my verge Make a n***a see his stars, finna leave him on a curb Burn him Burn him I swear he'll be making, I'ma burn him Burn him One, two, three Burn him Burn him